Abbiamo baciato il brucielo quando si raccoglieva nei volti, era la fine di ogni guerra. Devono essere così gli spalti della gioia, arrivare ai polsi dei sorrisi che nelle alte foci d'inverno inseguono un coro di sogno. Il saluto alle tribune, la nascita nera della notte, gli sguardi vigili, l'agone prima di ogni respiro e lo zaino del sole. Quale sarà il colore delle nostre dita, l'estate che solleva lacrime ebbre e balconi inviolati di etera? Sono i baci delle nostre anime, i ragazzi che amano questi steccati di folla e a solo di reti in piena. E' la nostra vita che fonde i colori come curva di lavanda. Si è raccolto questo buio di fiori, la nostra festa cremisi di quasi aria, il nostro mantello come scena immensa. Grazie.